Mio padre mi diceva sempre, prima di lasciare questo mondo di merda, che ci sono cinque regole quando giochi a biliardo a soldi. Regola numero uno. Tira sempre con una sigaretta che ti pende dalle labbra. Non vendermi fumo, strozzo. Non ho finito. Regola numero due. Accertati della qualità del tavolo. Prima di giocare. Regola numero tre. Assicurati di aver ingessato bene la stecca, proprio bene, prima di ogni tiro. Regola numero quattro. Non scommettere mai. Se non puoi pagare il debito, Regola numero cinque. Se perdi, ratterizza le spalle e alza la testa. Buca d'angolo. E fai finta di niente. La lezione è finita, ragazzi. Ciao. Ciao. So che non mi conosci, ma... Non so come tornare a casa e... Jimmy ha detto che tu avresti potuto darmi uno strappo. Certo che tordova uno strappo, Sally. Il nome sulla targhetta è sbagliato. Il mio vero nome è Annie. Miele puro. Dolcissimo. Smonta le dieci. Mio padre mi diceva sempre, prima di lasciare questo mondo di merda, che la donna giusta ti costruisce e quella sbagliata ti distrugge. La mia donna se n'è andata una mattina. Io stavo ancora dormendo. Senza un biglietto, senza un bacio di Dio, senza niente. Ma non l'ho dimenticata. Mi è rimasta dal cuore. Va bene, socio. Conosco solo due cure. Per questa malattia particolare, che visto che non bevi più, te ne resta una sola. Prestami la tua moto. Devo accompagnare Sally. Chiamo un taxi. Vuoi dire che la lascia andare così? Secondo me lei che mi lascia andare. Non lo farà per renderti geloso. Mio padre mi diceva sempre, prima di lasciare questo mondo di merda, mai correre dietro gli autobusi alle donne. Ti lasciano sempre a piedi.